Dalla raccolta di Bruno Mancini, La mia vita mai vissuta. Cicala, formica. Inviperiti, i racconti che non ho mai scritto. Mi offendono nel bagno a mezzogiorno, mentre ci metto a radermi la barba. In auto, con lo stereo, durante il breve tratto fra l'ufficio e casa. Al bar di Cinta, nella stradina che conduce al porto, a notte, quando si chiudono i recettori esterni del mio corpo. Inorridite, le mie poesie stracciate nelle bozze, mi spirano nel bagno a notte fonda, mentre mi reggo in piedi per scommessa, in auto nelle notti, durante sbandate e derapate, al night club night, nell'angiporto della galleria, all'alba d'ogni giorno, quando l'altrui silenzio è il mio concetto. Isteriche, le donne che non ho mai voluto amare, mi sfidano nel bagno, all'ora della doccia, mentre trastullo il corpo nei ricordi, in atto con l'amata, se sono in fuga verso il bosco dei misteri, al bar della stazione, su quel binario di un treno mai partito, nei pomeriggi in cui l'afa respiro del mondo è la mia noia ed è la mia fotografia. Ignota, la vita che non ho mai vissuto mi aspetta dietro l'angolo di casa e forse sulle scale di una reggia, oppure sotto il ponte rifugio dei barboni. Dalla raccolta di Bruno Mancini, Incarto caramelle d'uva passita. Domani all'alba. Incarto caramelle di uva passita, con sensazioni semplici, e il fascino del brusio mi spinge lontano, fino. All'attimo che colsi, morbida, perlate di rugiada, forse le labbra, forse le bacche rosate al culmine dei semi. Incarto caramelle di uva passita, con sensazioni turbolente, lo struscio di carta contorta mi spinge lontano, fino. Ai giochi tra i muschi, morbida, in un taglio di luce, forse le dita, forse le labbra rosate al culmine dei sensi. Incarto caramelle di uva passita, con sensazioni allucinanti, e lo sfascio di stagnola stracciata mi spinge lontano, fino. Al soffio spento, morbida, domani all'alba, forse una rete, forse le dita rosate attavagliate al